la strada dalla Pennsylvania Station sembrava attraversasse il continente, come se non tornasse più all'indietro, ma andasse sempre avanti ad occidente, fra tombe in ferro vetro, pianura, pali e gente, e indietro invece in fretta ci torna. Ma in certi miei momenti, forse oziosi, mi chiedo dove sei e che cosa fai, e come passi i tuoi giorni noiosi, io che non ti risposi, in questa casa mia, che sai e non sai. E immagino tu e lui, due americani, sicuri e sani, un poco alla John Wayne, portare avanti i miti kennediani e far scuola agli indiani, amore e ecologia lassù nel Maine, e là insegnare alla povera gente, per poco niente, vita quasi pia, fingendo non sapendo proprio niente di quello che può ancora far la CIA, santi dell'Occidente, per gli USA e così sia. Mi ha detto chi t'ha vista là da poco che sei rimasta quella che eri allora, un po' più vecchia, ma quasi per gioco, e forse solo appena un po' signora, vorrei vederti ora, perché il ricordo mi diventa fioco, e provo a immaginare in un momento, per ridere, di stare qui con te. Ma sarebbe poi stato un cambiamento, ci penso ma non sento, e un altro ancora i soliti perché. Però tu sai che il gioco di un istante, perché da allora già lo sentivamo, che possibilità ce ne son tante, per quei due tipi che allora eravamo, io son quasi importante, tu cosa sei e chi siamo, ma forse almeno tu hai conservato quell'ideale che avevamo in testa, probabilmente invece mi ha lasciato. Ogni cosa alla lunga mi molesta e cerco un'altra festa. E poi le feste in fondo mi han stancato. Poi erano ideali alla cogliona, fatti coi miti del 63. I due Giovanni e pace un po' alla buona, Ramblas di Barcellona. Prima crisi dura dentro in me, io credo che sappiamo che è diverso, se le cose sono state poi più amare, le accetti, tiri avanti e non hai perso, se sono differenti dal sognare, perché non è uno scherzo sapere continuare. E scusami se sono qui a pensare a te, alle tue parole e ai tuoi sorrisi, come il matto fra carte da giocare, può risolvere un attimo di crisi, anche se allora smisi. Ora vado
e di andare. Non voglio far felice proprio adesso tua madre, che odiò l'italiano istrione, quando disse a tuo padre che era un fesso, lui è il liberal progresso, e urlò rivoluzione. Son cose spero che perdonerai, come io ti ho perdonato ormai a quest'ora, come se fossi solo un piantaguai, il Bataillavin che gli urlasti allora, così ti canto ancora in questa casa mia, che sai e non sai.